La pesca può dare molti frutti, se si fa come dico io però. Ma certo è... La conoscenza da Giovanna. Prima perché la regola bisogna rispettarla e poi perché bisogna portare del rispetto a me. Io volevo solo un'altra anima che mi venisse a stringere la mano. I bambini penseranno che li ho abbandonati. No, sei solo un pallino. Mi vuoi cacciare? Sì. Mi vuoi cacciare? E cacci! E cazzami adesso! Adesso mica non ci vuoi cacciare! Buonanotte! Vaffanculo! Ci ho bisogno di soldi, Vittorio. Tu lo sai che se ci beccano c'è la galera? Io mi scoglarete! Non ci vuoi cacciare! No ci vuoi cacciare! Scusami, Sara. Sto sbagliando tutto, perdona. Non mi abbandonare. Ho paura. Certi nostri sti... Non sapresti... Non sapresti... No sapresti... No sapresti... No sapresti... Tio... Non sapresti...